Adesso parliamo di Taranto Calcio. Sul Nuovo Quotidiano di Puglia si parla di 2 offerte per dare un futuro al calcio rossoblu. Uno arriverebbe dall'americano Warren, l'altro dai Ladisa, imprenditori baresi nel settore della ristorazione e proprietari anche del quotidiano L'Edicola. Il bando è stato gestito in assenza del sindaco dal suo vice Mattia Giorno, che è in collegamento con noi. Buongiorno. Buongiorno a tutti gli ascoltatori. Allora, vice sindaco, come funziona adesso? Ci aiuti a capire che cosa succederà in questo momento, se le buste sono state aperte, saranno aperte oggi, e poi quali saranno i criteri, come funzionerà l'affidamento del futuro del calcio di Taranto? Allora, ancora non sono state aperte, però come dicevate ci sono 2 offerte che sono arrivate dall'americano Warren e dai fratelli Ladisa. E nella giornata di oggi si riunirà la commissione composta sicuramente da dirigenti del comune, la quale ovviamente valuterà che le proposte siano complete, sia aggiunto tutto quello che era richiesto all'interno del bando, non ci siano conflitti di interesse, non ci siano violazioni delle norme sportive, quindi tutta una serie di requisiti che sono tra l'altro tutti previsti all'interno della manifestazione dell'avviso pubblico per manifestazione di interesse, scusate. E nella giornata di oggi poi il sindaco, che essendo nel frattempo rientrato dalle dimissioni, ha preso la guida di questo procedimento che io avevo pubblicato nel periodo in cui lui, appunto, come diceva prima, si era dimesso, e dovrà fare la scelta, tenendo conto anche di quella che poi è la valutazione che i tecnici daranno rispetto alla solidità finanziaria, al progetto sportivo. Ecco, e per esempio, se posso chiedere, il progetto sportivo come viene in qualche modo preparato? Cioè il concorrente sostanzialmente ipotizza, che ne so, l'idea di preparare, di avere un settore giovanile piuttosto che creare una sorta di, che ne so, Milanello, una Trigoria, roba così. Cioè, qual è il piano sportivo? Lo chiedo da ignorante, ovviamente. È esattamente questo, cioè loro propongono un organigramma, un progetto generale di quello che vogliono fare, come intendono investire negli anni successivi, qual è il progetto legato ad esempio alla giovanile, eventualmente anche alla squadra femminile. Presentano un bilancio anche dell'attività del primo anno e poi degli anni successivi, ma in particolare quello del primo anno, cioè su quello che vogliono investire in questa fase. Insomma, tutta una serie di caratteristiche sportive che vengono presentate in un documento che può essere una relazione d'accompagnamento, poi delle slide che riguardano nel dettaglio la parte di organizzazione, con l'organigramma, con la gestione, la comunicazione, tutti questi aspetti qui. E quindi questa è la parte del progetto sportivo. Poi ci sono tutte le scartoffie, quindi la parte burocratica che deve essere presentata con tutte le documentazioni legali. E quella riceve un approfondimento più di carattere tecnico che non di carattere, di valutazione qualitativa o di giudizio rispetto a quello che ci si aspetta. E quindi il sindaco poi, sulla scorta di questo, dovrà fare una scelta. Quando sapremo chi è il vincitore, chiamiamolo così, o il futuro? Molto probabilmente già oggi. Bene. Nella peggiore delle ipotesi, domani mattina. E allora attendiamo con ansia di sapere chi sarà il prossimo nemico della tifoseria rossoblu. Non se la rida, Giorno, perché tanto lo sa anche che come dire, può succedere, mettiamola così. No, assolutamente. Grazie a Mattia Giorno, vice sindaco di Taranto. Buona giornata e buon lavoro. Buona giornata, salve.